Nell'opera Saturno che divora un figlio di Francisco Goya, capolavoro della serie delle cosiddette pitture nere firmate dal genio spagnolo, a dominare la visione pittorica è la brutalità dell'atto omofago compiuto da un dio gigante che appare dal buio del fondo. I romani identificavano Saturno, loro antica divinità agricola, con il dio greco Crono, figlio di Urano, il cielo, e di Gea, la madre terra che è il mondo.